C'è il primo? C'è il primo chate LUCI, LUCI, LUCI LUCI, LUCI, LUCI fai un favore di là appena finisce mi cazzo di scallone non posso attendere le piede ho fatto un bel raggio del cazzo no perchè secondo me fa un po sgocciolo però abbiamo la dorsa medi che magari possiamo fare di meglio che caglio che sfida non c'è un po sgocciolo ma c'è un po sgocciolo non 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 c'è un po sgocciolo impedititate Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.